Ha rotto le palle, mi sono andato via, mi sono venuto così, ha pagato il conto, è stata là e capito? Cioè, per farmi capire, stai da piacchierare, va bene, ciao, famicizia facilmente vedo, Vado a casa in senso, per farmi capire, no, sono venuto così, sono andati, a cui vedi, mi sono andato via, mi sono andato via, mi sono andati a sciogiorno con il tuo obiettivo di